Ciao a tutti amici dei pesci, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene. Mostrami pesci, tendenze energetiche predestinate per il mese di aprile 2025. Due carte ragazzi. Abbiamo il mondo e l'eremita. Wow, potrebbe proprio essere un viaggio in solitaria, un qualche tipo di... Guardate, sento come un momento di trasformazione in realtà, perché con il mondo è come se si chiudesse un capitolo e con l'eremita potrebbe essere un nuovo percorso di crescita, di introspezione, una nuova maestria anche per qualcuno. Andiamo a vedere di che cosa si tratta con i tarocchi. Vi ricordo che le letture sono di gruppo, è facile che non risuoni tutto. Se non risuonasse nulla o voleste completare il messaggio, vi invito ad ascoltare l'ascendente o il segno lunare. Per capire come unire questi oroscopi ho pubblicato una guida, trovate il link sotto nella descrizione. Sempre in descrizione c'è anche il mio indirizzo email nel caso vogliate una consulenza personalizzata e sempre in descrizione trovate i link ai videocorsi gratuiti presenti sul canale. Uno è un corso base di tarocchi intuitivi e l'altro un corso base di metafisica sui chakra. Nella descrizione, poi ho finito ragazzi, insomma, guardate la descrizione e trovate anche il video che presenta le tarot pratiche, che sono dei pomeriggi di allenamento per le letture dei tarocchi. Ovviamente bisogna già avere un minimo di conoscenza di base, però ecco, spiego tutto bene nel video. Bene, andiamo a vedere Re di Pentacoli. Cavaliere di bastoni, imperatore. Abbiamo la carta della stella. Asso di pentacoli. Matto. 9 di pentacoli. Wow, ma che carte splendide ragazzi. E 4 di bastoni. Bene, adesso andiamo a vedere carta per carta, vediamo un po' le energie generali, diciamo, e potrebbero arrivare dei messaggi slegati tra di loro. E dopodiché andiamo a vedere i vari settori, quindi l'amore, il lavoro, i soldi e via dicendo. Dunque, partiamo con questo Re di Pentacoli che secondo me è una buona posizione di partenza, può rappresentare voi o un'altra persona, anche se ho come la sensazione che incarni proprio la vostra energia. Abbiamo la sacerdotessa e un 4 di pentacoli. Sento una forte stabilità, un forte potere personale, come vi posso dire, per qualcuno può anche rappresentare una certa stabilità economica effettivamente. Andiamo a vedere il cavaliere di bastoni. Abbiamo l'appeso. Forza e diavolo, che interessante. È come se ci fossero delle forze contrastanti. Per certi versi c'è un'energia di voler andare avanti e per altri versi invece c'è un'energia piuttosto statica, piuttosto condizionata, bloccata mi verrebbe quasi da dire. Andiamo a vedere l'imperatore. Dieci di spade, 5 di pentacoli, questo era un re di coppe.
C'è qualche tema con l'economia qui, con un potere materiale, mettiamola così. Andiamo a vedere la stella. Sì, è una questione di potere, di ego, mettiamola così. Fante di pentacoli e carro. Allora, io sento che c'è come un'energia stabile di partenza, che vorrebbe far di più, che guarda in avanti, che si muove o vorrebbe muoversi, però in qualche modo c'è qualcosa che blocca. Può essere una condizione esterna, ma può essere anche una condizione interna. Cioè, sapete, non so che cosa fare, allora aspetto. Quindi quello, il fatto di non sapere da che parte andare potrebbe essere una di quelle cose che vi blocca. Piuttosto che devo aspettare che l'altro, devo aspettare che i figli, devo aspettare che il capo, cose di questo genere, come se ci fosse una situazione esterna che in un certo modo blocca la vostra espansione. Perché comunque con la carta della stella degli obiettivi, dei desideri effettivamente ci sono. Andiamo a vedere questo asso di denari. Eremita che avete come carta base. Anche il 4 di pentacoli è una carta di forte staticità, protezione, di blocco. Allora, qui abbiamo un eremita, un 5 di spade e un 2 di bastoni. Di nuovo, il 2 di bastoni è una carta che mi dice che non sapete bene da che parte andare, il 5 di spade è una carta che mi indica confusione, è una carta che è collegata con questo diavolo, eh. C'è come la voglia di fare qualcosa da soli, mi verrebbe da dire, visto che c'è questo eremita, oppure siccome l'eremita è la ricerca della propria verità, è come se si volesse iniziare qualche cosa per se stessi, che secondo me può essere un progetto piuttosto che un qualche tipo di lavoro, magari per qualcuno si tratta di passare da dipendente a autonomo, di fare il passo, non so, cose per lo stile. Andiamo a vedere il matto. Wow! Giudizio e temperanza, bellissime carte. Guardate, avete anche il mondo, io credo che qualcuno abbia raggiunto qualche tipo di risultato importante, o perlomeno ad aprile potrebbe arrivare qualche risultato importante, secondo me. Difatti abbiamo un'altra carta di abbondanza, il 9 di pentacoli. Parlo molto di questioni materiali, perché ci sono tanti pentacoli, tante carte di fare. Andiamo a vederlo. Abbiamo un 9 di bastoni. Devo dire che si parte da una posizione solida, ma il fatto che questa posizione sia solida non implica il fatto che voi vi sentiate sicuri nel provare cose nuove, nel perseguire i vostri obiettivi. Ancora una carta per il 9 di pentacoli. Due di pentacoli. C'è qualche tema anche legato alle cose che si ripetono. Siccome il 9 di bastoni è una carta di paura, mi sa un po' di codipendenza questa zona qua. E se ve la devo dire tutta con queste carte, credo che qualcuno possa effettivamente sviluppare una visione di insieme, una visione al futuro, per capire da che parte andare. Quello che qui invece ancora non è chiaro, mettiamola così.
Vi dico, si termina con un 4 di bastoni, che è una carta di forte stabilità e armonia. Adesso andiamo a vederla. Quindi secondo me questo lavoro poi alla fine lo farete. Si tratta di uscire dalla zona sicura, protetta e di muovervi non tanto in base magari a quello che dice il mondo esterno, cercando di non farvi condizionare dalla mentalità esterna, dalla situazione. Ricordatevi sempre che volere è potere. Quando qualcuno vuole veramente qualche cosa, fa di tutto per raggiungerlo, costi quel che costi, e non si trova scuse. Non dice gli altri sono così e dà la colpa agli altri, no, semplicemente prende atto che c'è quel tipo di problema, mettiamola così, e quindi io come posso integrare questo problema con quello che voglio fare io in modo da non ehm, perdermi per il cammino? È un mantenere il focus, mantenere l'obiettivo, non farsi tentare o distrarre o plasmare o manipolare non lo vedo tanto, però manipolazione nel senso di insomma, puntate l'obiettivo questo mese, ragazzi, datevi delle regole. Qui avete l'imperatore, che è l'archetipo dell'energia del padre, colui che dà le regole, colui che dà la forma, la struttura. Ed è proprio e qui questa, il 5 di pentacoli è una carta di codipendenza, e qui abbiamo sia diavolo che 5 di spade. Quindi secondo me si tratta di creare la vostra verità, la vostra strada, di iniziare, di sognare, di avere speranza, di credere di più in voi stessi, mi viene da dire. Ecco, qui c'è il carro. Andiamo a vedere questo 4 di bastoni. Re di coppe. 10 di pentacoli e torre. Molto bene. Sento che a fine periodo imparerete a volervi più bene, ad amarvi di più. Credo che uscirete da certe regole che sono state adottate fino ad adesso, che secondo me erano quelle, e anche regole mentali, il tipo no, però se io faccio questo poi lui o lei potrebbe pensare questo, allora non lo faccio. Sono tutti quei condizionamenti che crea l'ego, no? O la mente. A fine mese, secondo me, questo tipo di lavoro di destrutturazione vi darà la possibilità di fare un salto, uno scatto in avanti per quello che riguarda proprio l'amore di voi stessi e anche l'amore verso gli altri. Che interessante, fatemi sapere nei commenti se vi risuona. Dunque, partiamo dall'amore e partiamo dai single. Anche se in realtà sono partita con il lavoro per tutti. Va bene, allora partiamo con il lavoro. Ah, dunque, ragazzi, se siete senza lavoro, sento che qualcuno potrebbe iniziare un nuovo tipo di percorso. Ho come l'idea, che potrebbe essere, diciamo, una strada, un percorso o anche solo inviare il curriculum ad aziende diverse rispetto a quello che avete fatto fino ad adesso, ma potrebbe essere un settore che, insomma, non è tanto, come vi posso dire, ben visto dalle persone. Vi faccio un esempio: i tarocchi. Cioè, nel senso, ci sono ancora delle persone che quando io propongo ehm, qualche tipo di incontro, magari con i tarocchi, in un luogo pubblico, il titolare o la titolare mi dice: no, ma sai, però i tarocchi non tutti sono così aperti. Però se mai nessuno lo propone come una cosa normale, rimarrà sempre questo alone, un po' di mistero. Ecco, quindi per farvi capire che, insomma, c'è la possibilità di iniziare qualcosa anche in modo concreto. Non credo che sia subito a contratto, cioè nel senso è un lavoro che può effettivamente durare nel tempo, però non credo che ci sia per adesso qualche tipo di contratto firmato. Diciamo che magari è un inizio, potrebbe essere un periodo di prova o cose di questo genere.
Vi devo dire, ho sentito la parola aspettativa. Qualcuno di voi potrebbe mettersi in aspettativa per tentare di realizzare il proprio sogno. Qui ce l'avete, qui avete il carro, è come se aveste preso una decisione o se aprile fosse comunque un buon mese per prendere questo tipo di decisione. La carta della stella è una carta che porta come illuminazioni, canalizzazioni, sensazioni, percezioni. Ok? E qui avete anche la carta della sacerdotessa, quindi è come se foste pronti per ricevere le informazioni dall'alto. Non vi fate, l'unica cosa è che dovete togliere questo condizionamento, secondo me, esterno. Quindi devo dire che ci sono buone prospettive per far muovere l'economia, per iniziare qualche cosa di nuovo. E vi dico che qualcuno di voi aprirà proprio la partita IVA, cioè sarà proprio una decisione del ok, ci provo. Poi ragazzi, appoggiandovi ad un buon commercialista ci sono comunque i modi per intraprendere una attività senza spendere una fortuna. In modo legale, intendo. Ehm, Poi, per quello che riguarda le persone che sono in una relazione, ehm, allora, non so se è perché è la primavera che si risveglia. No, scusate, non che sono in una relazione, che sono dipendenti. Non so se è perché è la primavera che si risveglia, eh, però ragazzi ho come la sensazione che anche qui ci sarà una sorta di cambio, una sorta di lasciare andare, di togliersi la pelle vecchia, di buttarsi alle spalle certe questioni, certe situazioni, certi colleghi, certi bisticci. Cioè io ho un po' come l'idea che potrebbe essere un buon periodo per fare una rivalutazione dei colleghi, dei capi, del lavoro in sé, dello stipendio. Non vi nego che qualcuno potrebbe effettivamente chiudere un capitolo e aprirne un altro, quindi decidere di dare le dimissioni. Fate attenzione, a dare un preavviso giusto perché sento come se qualcuno potesse avere dei problemi col TFR, con la liquidazione. Però vedo come dei nuovi inizi, dei nuovi punti di partenza, se la vogliamo mettere così. È come se venissero, perché l'imperatore è colui che si fa da solo, è colui che si dà le regole e poi con una forza di volontà estrema le segue alla lettera. Ed è come se ad un certo punto anche nel mondo lavorativo interrompeste queste regole di altri, le cose di altri che vi condizionavano, come vi dicevo prima, e per appunto iniziare a fare per conto vostro. Anche qua, fatemi sapere se vi risuona. Se siete autonomi, ragazzi, se siete autonomi devo dire che potreste perdere qualche collaboratore o qualche socio, qualche persona sulla quale contavate, mettiamola così. Ma in fondo non è una cosa completamente negativa perché questo permette ad una persona nuova, ad un nuovo collaboratore di entrare. E sento che con questa persona farete le cose in modo più cauto, più sapiente anche, perché comunque avete già un'esperienza alle spalle, quindi sapete che tasti non schiacciare. Devo dire che in tutti e tre i casi, adesso parliamo dell'economia. Allora, nonostante le situazioni lavorative che potrebbero aprirsi o chiudersi per ognuno dei settori, devo dire che la parte economica, tutto sommato, è abbastanza protetta. Ehm, sì che potrebbero arrivare dei premi, sì che potrebbero arrivare delle liquidazioni, trattamenti di fine rapporto. ehm, Non credo che siano aumenti di stipendio. Però diciamo che se state aspettando qualche cifra per chiudere i conti,
qualche saldo di qualche credito che magari avete, sì che arriva. O comunque c'è un buon potenziale perché le cose possono arrivare, soprattutto se è una situazione che va avanti da un po' di tempo. Ehm, quindi parliamo dell'amore adesso. Se siete single, ragazzi, allora devo dire che movimento ce n'è parecchio, movimento ce n'è davvero parecchio. E fate un pochettino attenzione perché soprattutto se siete neo single e soprattutto se arrivate da una storia un po' traumatica, sento come se aprile potesse essere un momento di pendolo, cioè dal dare tutto a una persona e poi essere feriti si passa al passare di fiore in fiore, mettiamola così, perché sento che qualcuno di voi potrebbe confondere quello che è un'attenzione piuttosto che un contatto intimo, sessuale, per amore. E quindi è come se ci fosse una alta attività sessuale nel mese di aprile, però in realtà è per colmare un vuoto. Ok, quindi è come se fosse un'attività da un punto di vista del bisogno di colmare questo vuoto, più che dal punto di vista sarà buon sesso. Cioè, vedo più quantità che qualità per capirci in questo mese. Ehm, e se siete in coppia anche, devo dire che il lato sessuale sarà molto molto attivo. Potrebbe esserci, guardate, fate attenzione perché per qualcuno si potrebbe trasformare in una traduzione di qualche cosa. Cioè, vi faccio un esempio, ci sono delle persone che scambiano quanto uno si è innamorato con l'altro con il numero di volte che si fa alla settimana. Cioè, più ho sesso con questa persona, più pratico sesso con questa persona, più vuol dire che questa persona mi ama. Però no, sono due cose diverse. Il sesso è del secondo chakra, l'amore è del quarto chakra. Quindi sono due chakra che si parlano tra di loro, però sono due cose diverse. Uno non è l'altro. Si può amare anche senza fare sesso e si può fare sesso anche senza amare. Ehm, devo dire comunque ragazzi che tutto sommato sarà un mese, insomma, dove farete tanta ginnastica, ma tutto sommato vi darà la possibilità di rendervi conto di certe dinamiche di comportamento o vostre o del partner o direttamente della coppia. Per quello che riguarda le persone che hanno una relazione più o meno definita, mettiamo che sia extra. Allora, anche qui sento proprio un desiderio, una passione, un movimento, cioè nel senso per molti ci si incontrerà, ci si ritroverà, ehm, qualcuno anche si separerà, devo dire, ma senza troppi traumi, cioè sarà più come un ok, provo a vedere come sto senza questa persona, vediamo come mi sento. Più come un test, mettiamola così. Tutto sommato non vedo grossi né cambiamenti in positivo neanche in negativo. È vero che si termina con questa torre il 10 di pentacoli al contrario, quindi sicuramente non è che vada proprio tutto liscio, però la carta di base è un 4 di bastoni, quindi bene o male una certa stabilità la vedo. Per quello che riguarda invece i progetti, allora sì, secondo me c'è qualche cosa che spinge per iniziare, che spinge per andare avanti. Ehm, può essere utile per qualcuno imparare qualche tipo di maestria per svolgere meglio il proprio progetto, per farlo partire meglio, per avere una strategia magari di mercato, adesso dipende dal progetto, perché se per esempio fossero figli,
Sì, è un tema che si può sollevare, però ho come la sensazione che non sia un momento dove si possa concretizzare la cosa. Per quello che riguarda la salute psicoemotiva del mese, ragazzi, si tratterà un po' di vincere questa staticità, fondamentalmente, di muovervi verso quello che volete, come vi dicevo, di imparare una maestria, di studiare quello che è la vostra verità, quello che va veramente bene per voi, senza farvi condizionare troppo dal mondo esterno. È un po' come uscire da questo 5 di pentacoli, riprendervi in mano il vostro potere personale. Per quello che riguarda i familiari piuttosto che le persone vicino a voi, sento che è un mese, diciamo tranquillo, non vedo grossi problemi. Sì che si potrebbe chiudere una relazione di amicizia, però. Ho come la sensazione che qualcuno potrebbe o lasciarsi indietro un tema all'interno di una relazione o chiudere direttamente la relazione. Ragazzi, andiamo a vedere un koan. L'onda e il mare sono uno. Per la serie tutto è uno. L'onda è una parte, è una componente del mare e le gocce di acqua sono componenti delle onde, però alla fine è tutto un mare. Come se dicessero che ognuno di noi ha un'anima, o meglio, un pezzettino di spirito dentro di noi, però alla fine lo spirito è uno. Bellissima carta. Ok, andiamo a vedere una fatina. Cioè, ve la spiego un po' meglio. È come se quando vi trovate a giudicare qualcuno o lamentarvi per qualche cosa, questo qualche cosa facesse parte di voi. Quindi è un po' la legge dello specchio, se vogliamo. Qui abbiamo benedizione magica. Qualsiasi cosa stiate attraversando, sei assistito dalle fate, dalle magiche fate che ti benedicono. E queste fate vi ricordano che anche voi potete benedire gli altri. Vi ricordate quando un tempo il fidanzato andava dal padre della fidanzata a chiedere la benedizione? A me viene sempre in mente quella scena. Bene, sentitevi benedetti, amici dei pesci. Questo era quello che avevo per voi, io spero che la lettura vi sia stata utile, fatemelo sapere nei commenti. Per sostenere il canale mettete like, iscrivetevi o condividete il video. Se volete iniziare un percorso di crescita con me mi contattate via mail, io poi vi spiego come funziona il lavoro sulle credenze limitanti, che è un lavoro specifico, cucito sulla persona. Se invece preferite andare a vostro ritmo, avete anche la possibilità di fare lo stesso lavoro tramite la sezione degli abbonamenti, ma in più in quella sezione tratto altri temi che servono comunque sempre all'apertura di coscienza e di consapevolezza e sono temi che riguardano la metafisica, la metamedicina, l'astrale, lo sblocco dei traumi, insomma, date un'occhiata ai titoli dei video, si vedono quelli sono pubblici e vi basta entrare nelle playlist con le copertine lilla. Detto questo, ragazzi, vi ringrazio di essere stati qui con me, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!